Terza giornata della settimana dell'amore di Io amo a Fasano. La manifestazione voluta dall'assessorato alle attività produttive, in collaborazione con l'assessorato alle politiche sociali e l'assessorato alla cultura e al territorio, ieri 12 febbraio ha festeggiato l'amore per se stessi e per la poesia con tre eventi, tutti collegati tra loro dal comune filo conduttore, l'amore. Alle 18, nell'androne di Palazzo di Città, si è svolto l'evento L'amore in versi, a cura dell'Università del Tempo Libero di Fasano e dell'Associazione Calliope e Aria Celsi. La violinista Graziana Gagliulo ha incantato con le delicate note del suo violino il pubblico presente nella caratteristica location, attirando anche curiosi di passaggio da una piazzacciaia piena di cuori. Ad ogni brano suonato si è abbinato un testo, una poesia, letti da Mimmo Mileti, Palmina Cannone e Valerio Bianco. Seguire alle 18.30 nella sala di rappresentanza di Palazzo di Città si è tenuto l'incontro Da me a noi, amare se stessi per poter amare l'altro, convegno a cura dell'Associazione Umanamente. La dottoressa Giuliana La Calandra, psicologa e sociosostenitore dell'Associazione Umanamente, presentata dal presidente dell'Associazione Luigi Pugliese, ha discusso su come sia sempre più importante, ma al tempo stesso difficile, imparare ad amare oggi, spiegando che non è possibile, infatti, amare un'altra persona o il nostro territorio se prima di tutto non impariamo ad amare quello che noi siamo. La serata è terminata in Piazza Ciaia con il concerto d'amore di Kevin e la sua live band, che dopo aver eseguito tre brani inediti da loro autoprodotti, si sono lasciati trasportare dalle note di alcune delle più belle canzoni d'amore, concludendo il concerto con il capolavoro di Freddie Mercury, Love of My Life. Chiedevo come fai a capirmi quando a volte non ci riesco neanche io. Questa pioggia ci distoglie, ci distrugge mentalmente ed io mi fermo a pensare a quando non avevo niente, neanche un angelo con cui parlare. Nei momenti in cui stavo male avevo solo le mie lacrime e il mio cuscino da abbracciare. Perché ci sei te, posso solo sorridere. Amarti e pensare.
Grazie.